Olè Non credo che serviranno più però La sicurezza Ragazzuoli Ragazzuoli miei belli C'è stato il respone delle bottiglie Grande Questa è per te Vai slash e vai a mangiare Anzi mi mangio la cioccolata anch'io Sentite questo rumore Sono io che celebro la vittoria Ah devo rispondere Guardatevi il video Faccio una squadra abbastanza abbastanza Abbiamo l'unico L'unico? Non, non Non c'è nulla come l'unico Vedete, credo che tutto succede per una ragazza Certo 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 E posso provare a te Ora Questa città È stato in particolare Un'altra domanda L'unico Un gruppo di ragazza In una stanza Per cercare la città C'è un po' Un'altra Viva Dice che Quelli Ci sono Un'altra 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 Usa un'altra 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 Una Un'altra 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 Uguzione Un'altra Non è l'acqua di te. È solo un figlio. James, lega la scuola. Non è vero, David. Non lo farò la scuola. Lega la scuola. Ora, dà la medicina. Ci altri non saranno felici. No, non è il tuo problema. Non lo farò la scuola. Non lo farò la scuola. Non ci si tratta di più. Non posso protegere te. Non, grazie. Non lo farò la scuola. Non lo farò la scuola. Non lo farò. Non lo farò la scuola. Non lo farò la scuola. Non lo farò la scuola. No. Ma... ...d'accordo. Move your arm. Here we go. Sorry. Well done. That's it. You're gonna make it. I'm gonna draw them away from here. I'll come back for you. Let's go. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.